Ehi fu, siccome immobile, dato mortal sospiro, stette la spoglia in memore, orba di tanto spiro. Così, percossa, attonita, la terra al nunzio sta. Muta, pensando all'ultima ora dell'uomo fatale, ne sa, quando una simile orma di pie mortale, la sua cruenta polvere, a calpestar, verrà. Lui, folgorante insolio, vide il mio genio, et acque, quando, con vece assidua, cadde risorse e giacque. Di mille voci al sonito, mista la sua, non ha. Vergine di servo incomio e di codardo oltraggio, sorge or commosso, al subito sparir di tanto raggio. E scioglie all'urna un cantico che forse non morrà. Dall'alpe alle piramidi, dal manzanare al reno, di quel securo al fulmine tenea dietro il baleno. Scoppiò da scilla al tanai, dall'uno all'altro mar. Fu vera gloria, ai posteri, l'ardua sentenza. Noi, chiniam la fronte, al massimo fattor, che volle in lui, del creator suo spirito, più vasta orma stampar. La procellosa e trepida gioia d'un gran disegno, l'ansia d'un cor che indocile serve, pensando al regno, e il giunge e tiene un premio che era follia sperar. Tutto ai provò, la gloria maggior dopo il periglio, la fuga e la vittoria, la reggia e il tristo esilio. Due volte nella polvere, due volte sull'altar. Ehi si nomò. Due secoli, l'un contro l'altro armato, sommessi a lui si volsero, come aspettando il fato. Ehi fai silenzio, ed arbitro, s'assisa in mezzo a lor. E sparve, e di nell'ozio, chiuse in si breve sponda, segno di immensa invidia, e di pietà profonda. L'inestinguibile odio, ed indomato amor. Come sul capo al naufrago, l'onda s'avvolge e pesa, l'onda su cui del misero alta pur d'anzi, e tesa, scorrea la vista, a scernere e prodere mote in van. Tal, su quell'alma, il cumulo delle memorie scese. O quante volte, ai posteri, narrar se stesso in prese, e sull'eterne pagine, cadde la stanca ma. O quante volte, al tacito morir d'un giorno inerte, chinati i rai fulminei, le braccia al sé in concerte, stette, e dei dì che furono, la salsa e il sovvenir. E ripensò, e mobili tende, e i percossi valli, e il lampo dei manipoli, e l'onda dei cavalli, e il concitato imperio, e il celere ubbidir. Ai, forse a tanto strazio cadde lo spirito anelo, e disperò, ma valida, venne una manda al cielo, e in più spirabile aere, pietosa il trasportò, e l'avviò per i floridi sentier della speranza, ai campi eterni, al premio che i desiri avanza, dov'è silenzio e tenebre, la gloria che passò. Bella, immortal, benefica fede, hai trionfi avvezza, scrivi ancora questo, allegrati, che più superba altezza, al disonor del Golgotha, giammai non si chinò. Tu, dalle stanche ceneri, sperdi ogni ria parola, Dio che atterra e suscita, che affanna e che consola, sulla deserta coltrice, accanto a lui, posò.